Divino Creatore, Padre Sole, Madre Terra, Figlio in Uno, se io, la mia famiglia, i miei parenti e i miei avi abbiamo offeso te, la tua famiglia, i tuoi parenti e i tuoi avi, con pensieri, parole, fatti e azioni, dal giorno della nostra creazione ad oggi, ti prego, perdonaci, lascia che questa richiesta di pentimento cancelli, elimini, cancelli ogni memoria, dissolva ogni energia pesante, ogni frequenza indesiderata, lasciando spazio alla luce, all'amore, all'empatia, alla fratellanza, all'unione, all'abbraccio, alla comunione, e così sia, e così è, e così è fatto, è fatto, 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 aow, ammen, maktub, grazie, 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 Ti amo, ti amo, ti amo.